La canzone di Sanremo è una canzone che ho scritto nel 2009, ma che ha subito delle, diciamo, prima di insomma, per presentarla al festival, ha comunque subito delle modifiche, comunque le canzoni sono vive fino al momento in cui tu non le veramente le esibisci. È una canzone che è una canzone d'amore ed è una canzone che sembra una canzone che descrive un po' un amore platonico, ma in realtà è una canzone che descrive l'amore dalla parte di chi lo prova, nel senso che quasi prescinde dall'altro, è un amore che ti si sprigiona dentro e che ti dinamizza verso il mondo, verso la vita e ti fa essere una persona molto più forte, molto più capace, molto più viva e molto più, in un certo senso, dinamica. La sonorità del brano si rifà molto alla sonorità del mio nuovo disco, che è una sonorità molto viva e molto live. In questo disco, di cui io poi ho fatto la produzione artistica, molto felice, sono felice di dire anche che è la prima produzione italiana in cui c'è una band tutta italiana e ci sono degli arrangiamenti meravigliosi di archi di Peppe Vessicchio e di fiati di Mario Corvini. Quindi c'è un nucleo molto organico di un trio con chitarra dove io suono anche il piano, nel disco dico, e poi ci sono questi archi molto passionali, molto espressivi scritti da Vessicchio. Il suono è quindi un suono che echeggia delle sonorità che io amo, che sono per esempio delle chitarre tipicamente del rock, tipiche del rock degli anni 60, oppure ecco, una chitarra acustica che fa una parte ritmica molto ben definita, che ha a che fare con la canzone, il modo di suonare l'acustica in una canzone. Questa cosa è una cosa che è successa a me, ma può succedere a tante persone, soprattutto oggigiorno, quando una canzone finché non viene ufficialmente. Finché una canzone non trova il suo destino e la sua destinazione ufficiale, come dire, è una canzone che può un po' girare tra degli addetti ai lavori. E in questo caso è una canzone che è rimasta non fruita, diciamo, dal grande pubblico e quindi mi sono sentita assolutamente libera di farla fermare la mia voce e di quindi cantarla a Sanremo. È stato certamente un po' spiacevole il non godersi appieno la gioia dell'annuncio della mia partecipazione al festival da subito, ma queste cose possono succedere e come dicono gli americani, what doesn't kill you makes you stronger. No, in realtà io sono sempre stata italiana perché negli ultimi dischi, per esempio 7752, il mio disco precedente, è un disco in cui la percentuale inglese-italiano si era completamente invertita, nel senso che c'erano solo tre brani in inglese e tutti in italiano. Quindi questa mia italianità in realtà c'è sempre stata. Possiamo dire che spesso la vita, che è l'arte dell'incontro, ci si propone in un momento giusto, in un contesto giusto e nel modo giusto, in un momento, e forse questo è veramente il momento in cui io potrei dire sì, mi sento ancora più italianizzata, riitalianizzata, avendo fatto un disco prodotto interamente in Italia, sì, e con delle canzoni italiane, tra cui poi c'è una cover che adoro, Il cuore è uno zingaro, che rispecchia molto il mio essere. La cosa tipica della mia personalità è che, a parte essendo dei gemelli, sono io e il mio contrario sempre mano nella mano. Quindi molto spesso le collaborazioni vengono suggerite e nascono da affinità. Questa canzone è stata una canzone molto cantata negli Stati Uniti e dal repertorio americano divinamente bene da Dusty Springfield, da Cher e da Elvis. È una canzone che io amo tantissimo. Invece di riproporre una cosa che poi in fondo è stata già fatta meravigliosamente bene, io ho pensato che forse una collaborazione spesso può nascere non solo dalle affinità ma anche da delle differenze. Poi se tu analizzi lo stile, il genere di Shaggy, che è rap e reggae, e il mio, che è, diciamo, questo jazzy sentimentale, pop, così, trovi che c'è una visceralità un po' in comune. E quindi mi incuriosiva
mi intrigava da matti avventurarmi in qualcosa di nuovo che poi vedremo verificarsi e succedere proprio sul palco. E potremmo assistere ad uno Shaggy Crooner, ma mi voglio tenere un po' di spazio per il mistero, giustamente. Il duetto italiano vorrei lasciarlo per il momento come una sorpresa.